Il principe William e il principe Ferry si sono riuniti per il funerale dello zio, ma pare che una riconciliazione non sia prevista. Il principe Ferry è stato furiosamente definito un disco rotto da uno degli amici del principe William. La scorsa settimana entrambi i fratelli hanno partecipato al funerale dello zio Lord Robert Fellows a Norfolk, alimentando la speranza di una riconciliazione tra i due. Ma gli addetti ai lavori hanno avvertito che la strada per mettere da parte le loro divergenze è ancora lunga, poiché Ferry si aspetta ancora delle scuse umilianti da William e dalla principessa Kate, secondo un esperto reale. Ora un alleato del principe di Galles ha attaccato duramente il duca di Sussex, definendolo un disco rotto che fingeva di non aver ricevuto il messaggio che non era desiderato. Ferry si sta concentrando sulla sua vita con la moglie Meghan Markle, 43 anni, a Montecito, in California, e i loro due figli, il principe Archie, 5 anni, e la principessa Elizabeth, 3 anni. Tuttavia, stando a quanto si dice, sarebbe disposto ad accettare un ruolo temporaneo all'interno della famiglia per dare una mano, se Re Carlo glielo chiedesse e se ricevesse le scuse del principe William. Ma un alleato del principe William ha risposto in modo brutale, dichiarando al The Daily Beast: "Ferry è un disco rotto a questo punto. Sappiamo tutti che gli piacerebbe avere un ruolo reale part-time, ma la regina Elisabetta è stata molto chiara sul fatto che non poteva essere per metà dentro e per metà fuori. Non è cambiato nulla. Chiunque stia diffondendo queste assurde teorie a favore di Ferry sta semplicemente fingendo di non aver capito il messaggio che non è desiderato." Nel frattempo, un commentatore reale ritiene che il pubblico britannico rimarrebbe inorridito se il principe Ferry e Meghan Markle prendessero parte a futuri eventi reali. Cuando tú no estás conmigo, ¿cómo gritarle a los vientos que me perteneces, que te necesito? ¿Cómo explicar la alegría cuando tú estás a mi lado? Yo sé que no hay en el mundo un amor más grande como el que me has dado. Te amo, amor, te amo. Por siempre, mil veces te amo. Y aunque no creo merecerte, doy gracias al cielo de haberte encontrado. Te amo, amor. Tus encantos.